Il poeta e la pistola Nasceva un giorno quel ciuffo di capelli sottili e gli occhi chiusi tra un pianto di fame e gli sguardi commossi d'amore. Nasceva la vita, un sorriso ed i suoni come parole nei ritmi del silenzio si facevano danze, sincronie orchestrali rivelatrici di personalità nascoste. Cresceva quel bimbo spigliato senza sapere che la penna avrebbe esaurito l'inchiostro in vuoti virtuali di parole. Nulla sapeva degli anni a venire, della fatica di crescere, di speranze svanite e di illusioni tradite. Non sapeva che il suo dire di fragile poeta nascondeva il volto di sabbia dell'adulto che sarebbe stato un servitore dello Stato. Magari promosso a pistolero errante. Nulla era più come prima e il resto, che non sarebbe stato, moriva nelle parole sbiadite di un tratto incerto. La pistola spuntava nella mano sottile che sparare doveva parole di piombo. Il poeta e la pistola, le due facce della medaglia, di una vita, i due volti del mio incerto avvenire, tra mente e cuore, per continuare a cercare compagni di viaggio e pensieri gentili in quell'aria acre di metropoli buie. Sogno quel giorno, libero di amare le idee del cuore, in quel cielo diverso, azzurro di sole e di parole sparso di quel poeta perso. Sogno quel giorno, libero di amare le idee del cuore, in quel cielo diverso. Sogno quel giorno, libero di amare le idee del cuore, in quel cielo diverso. Grazie a tutti